questo nuovo video. Io sono Nico e io sono Gianni. In questo nuovo video vi faremo vedere come si modificano i fidget spinner. Spiccica tu. Allora, li modificheremo con il latte. Una Ragazzi, il latte, questo qui, il latte. Qui dentro il latte c'è un fidget spinner modificato solo con questi cosi, ma non è modificato con questa. Ora, oppure abbiamo, reggi questo fidget spinner. È modificato al 100%. Pure è bagnato di latte. E ancora, Giabbi, mettilo nel latte così faremo vedere. Questo è invece è con delle cose della SKF, corre velocissimo, guardate, sembra che va pianissimo lì, ma qui va velocissimo. Ragazzi, invece vi faremo vedere da Gianni il fidget spinner già fatto con il latte. Gianni, spiega tu come fai. Allora, abbiamo messo questo fidget spinner, ci siamo detti, lo volevamo fare con la Coca-Cola. Abbiamo visto il latte e Micco ha detto proviamolo a fare con il latte. Abbiamo provato. Questo fidget spinner andava a 5 all'ora. 5 all'ora. Non faceva neanche 30 secondi di giramento. L'avevamo messo nel latte e fa un minuto. Più di un minuto a girare. Ragazzi, cosa potremmo dire di questo latte? Guardate ragazzi, voi vedete che va pianissimo questo fidget spinner, ma questo fidget spinner dalla realtà va velocissimo. Questo adesso lo dovremmo posare per il prossimo video. Vi diremo un'altra cosa molto epica. Ci abbiamo l'ospite speciale, il super fidget spinner. Guardate ragazzi, di nostro fratello. Di nostro fratello Jaco 2003. Jaco. Guarda qui ragazzi come corre questa cosa. Che lui non ha iniziato a fare un... vai a prendere la carta. Vado io a prendere la carta, vai tu. No, vai tu. Vai tu. Ah, che palle. Già Maria, non si dicono certe cose in live. E non me ne frega. Volevi un coltello con la punta? È fatto il coltello con la punta. Non lo ficchi in culo, già Maria. Mi stai per massacrare. Yabbi. E qua è chiuso. Devi fare il giro. Ah. Che palle. Oddio! Il carro attrezzi! Non l'avevo visto! Non è vero, l'ho visto quando abbiamo. Ragazzi, aspetteremo che Già Maria corra subito. Già Maria, ma lascia la porta aperta sopra qua quando esci. Ragazzuoli, questo è il fidget spinner più bello che ci sia secondo me. Vedremo subito. Ah, non si apre. Ah sì, si apre. Ragazzi, aspettate il minuto. Ragazzuoli, questo è un super fidget spinner che è di Jacob 03. Questo è un super fidget spinner. Questo non andremo a modificare perché è di nostro fratello ed non lo toccheremo perché è un mostro. Come questo altro qui che è un altro mostro. Se lo guardate fa veramente cagare perché non ci sono i cuscinetti sopra. Ma la verità è che è molto più leggero. Non chiudere la porta. Ma piglia lo straccio. Che? Piglia lo straccio. Ma per lo spacciatore? Annetti, già Aaron. Tappo, noi ci preghiamo, abbiamo il tappo del video. Ragazzi, Aaron, tanto se cade. toglieremo il fidget spinner da dentro il latte.
Aspettate un attimo, lo dovremmo asciugare. Ma guarda, non so. Andremo a vedere. Se arriviamo ai 200.000 like, faremo un video con il nostro cane con il pallone. Oppure, se volete, se arriveremo a 100.000 like, scrivete qui sotto cosa volete e noi ve lo faremo. Chi dice più cose uguali vincerà il video che vuole. Ragazzi, adesso proveremo il fidget spinner. Però ragazzi, schiacciate, iscrivetevi, la campanella, mettete salva se volete se volete vedere tutti i nostri video quando usciranno. Ricordate 200.000 like, video con il pallone e il cane, 100.000 video che volete voi. Oppure 300.000 un video epico. Adesso proveremo ed va veramente velocissimo il nostro fidget spinner. Ragazzi, adesso abbiamo provato il test e va veramente veloce. Guardate qui, questo non è neanche quello buono, perché quello buono è questo qui, guardate qui, guardate. Ma questo qua è comprato i cinesi, quello là no. Questo infatti... Scusate il linguaggio di cinese, volevo dire, comprato dagli stranieri che non conosciamo. E questo invece è comprato in un posto in cui ho pagato 20 euro, ma è da 4 anni che ce l'ho. Prima che usciva non ho capito chi lo vendeva perché e non sapevo cosa serviva, l'ho tenuto tanto tempo dentro la scatola e si è arrugginito, perché se no prima andava velocissimo, ragazzi, veloce, ve lo posso assicurare io. Adesso non voglio rubare altre parole a Giambi, parla lui. Allora ragazzi, i fidget spinner non li dovete mai modificare, ma se avete il latte pronto in un piatto, il latte va in un piatto e va immerso il fidget spinner girato e lo fate girare dentro il latte. Ragazzi, i nostri fidget spinner sono veramente Una bomba. Adesso fatemi trovare una bella foto del mio fidget spinner che questi sono tutti i miei fidget spinner, ragazzi. Non si vede tanto bene, aspettate un attimo, eccolo qua, aspettate, vedete, non si vedono tanto bene, però io ho certi fidget spinner che fanno cacare in mano per quanto sono belli. Adesso, sponsorizzati da questi video, vi faremo vedere certi video, sentite. Questo è uno dei video Bad Lips che ci hanno sponsorizzato a far vedere tutti questi video che adesso vi faremo vedere altri. Questo è il più bello, ragazzi. Buongiorno a tutti, vi ringraziamo per essere venuti alla manifestazione della violenza contro i bambini. Che madonna! Questo veramente è da andare in carriera, chi l'ha fatto veramente. Questo invece l'ho sponsorizzato e l'abbiamo fatto al nostro nonno Alfonso. Non si vede. Questo è un super video. È un super video che vi faremo vedere anche un altro Bad Lips. Ok, Questo è un altro. Non si vede però. Perché niente? Questo è un altro. è una pecora. È una pecora, veramente, è una pecora. Metti questo qua. Questo invece sono versi di extracomunitari. Sentite, è veramente uno scemo. È veramente, ma veramente uno scemo. Aspetta.
Guardate. Vi faccio vedere una cosa. Vi faccio vedere. Guardate questo. Papà, Sentite? scusa che ti disturbo un'altra volta. Ma noi da chi discendiamo? Da Adamo ed Eva. E mamma ha detto che noi ci discendiamo dalle cime. Quella è la famiglia di mamma. La Ah, mia è nata non da Ah, cosa. ok. Non da cosa, boh. Infatti, guardate, questi sono i miei guanti da motocross. Questo è il mio casco e questi sono i miei occhiali, ragazzi. Ragazzi, purtroppo per tanti motivi, ma tanti brutti motivi, e per una brutta cosa dovremmo finire il video Finire qui. quel video. E martedì ci sarà. E il martedì ci sarà una bella diretta Una che bella adesso vi spiegherà Gianni. La diretta sarà. No, spiegacela tu, io non lo so. E sarà una diretta molto bella che non sapremo ancora il contenuto, ma sarà epico o anche leggendario. E con questo, ciao!